Buongiorno, buongiorno, buongiorno a tutti. Buongiorno, buongiorno. Oggi è il 24 novembre 2021, sono le 10:04 minuti e siete in compagnia questa volta di Reni J, Reni Toon, un po' un misto. Qui ho accatastato, sembra tutta roba così accatastata, ma dobbiamo fare l'unboxing di questo pacchettino che mi è arrivato ieri. Ok? Ok, guardate, pacchettino GLS. Ok, faccio vedere anche su quest'altra videocamera. Questo lo andremo a sballare tra poco, ma come tutte le mie dirette che si rispettano, ovviamente c'è tutta una presentazione per poi andare ad aprire questo pacco. Ok? Oggi siamo live anche su twitch.tv. Ho interrotto momentaneamente, solo momentaneamente, la mia web radio per problemi con la rete giù nella mia Reni Caverna, quella che io chiamo la Reni Caverna. Scusate, intanto sto chiudendo un po' di applicazioni qui che mi rallentano il PC, come per esempio Outlook. E quindi niente, si va avanti lo stesso. Allora, qui ho accumulato un bel po' di CD e il motivo è perché sono legati ovviamente a ciò che c'è qui dentro e all'idea che ho io di come usare, di un altro modo di usare ciò che c'è qui dentro. Ok? Allora, andiamo a vedere bene bene cosa sono questi CD. Allora, Reni J, cioè io, oltre ad amare anche molto la musica disco, italo disco, eurodisco, dance 90, anni 80, 70, voi sapete, io ascolto tutti i tipi di musica, chi mi conosce e chi mi segue da parecchi anni lo saprà, ho fatto un unboxing di tutti i tipi di musica, Eros Ramazzotti, i Pink Floyd, i Queen, ma per dirvene i Giovanotti, ho fatto un unboxing degli 883, ho fatto un unboxing di Lucio Dalla, ho fatto un unboxing di tutti i tipi di musica. Ok? Quindi non c'è un tipo di musica, diciamo, che io preferisco sopra di tutti, però c'è una categoria che mi sta particolarmente a cuore. Sono usciti diversi LP di questa categoria, ovviamente compilation, ci sono in giro tantissimi 45 giri di questa categoria e tanti CD. Ok? La categoria di cui sto parlando sono le sigle TV, ma non solo sigle di cartoni animati, ma sigle più in generale. Sono sigle di telefilm, di telequiz, in generale, sigle TV. Allora, guardate, questa è la colonna sonora Original Songs di Kenny il Guerriero. Ok? Questo è il film che uscì nell'86, se non ricordo male, ed è la colonna sonora di quel film. Ho qui dentro tutti i brani contenuti qui dentro sono uno meglio dell'altro, ma questo andiamo avanti, l'avevo preso solo in più così per farvi vedere. Allora, tralasciamo queste qui che li ho fatti io. Guardate, questo è Cartoon Baby Mix. Ok? Guarda, quello mette male pure il bilanciamento del bianco con la telecamera. Vabbè, qui c'è Ello Sandy Bell, Chobin, l'Ape Maga, Via la sfida della magia, Belfi e Lilibit, Sanpei, Sceriffi delle stelle, Heidi, c'è l'incantevole Crimi, Titan 3, la Mugig, Robot, insomma ce ne sono tantissime qui di sigle TV. Allora, queste io direi di lasciarle per dopo, questa pure. Ah, guardate che bello questo è una copia, ma a me sta molto a cuore. Zambo 3 e Titan 3. Oh, no, faccio vedere qua che si legge meglio. Ovviamente è una copia questa, ma è la colonna sonora dei CD originali giapponesi, Titan 3 e Zambo 3.
Questo è molto molto bello sto CD, molto molto bello. Poi guardate, ovviamente non può mancare UFO Robot Super Hits Cartoon. Anche qui c'è UFO Robot, Anna dai capelli rossi, Nano Nano, Pinocchio, Hello Spank, Galaxy Express 999, Daidan 3, Remy, Goldrake. Vabbè, e questa è... Vabbè, le metto qui un attimino queste qua. Qui ci sono solo sigle di film, telefilm, TV, Baywatch, X-Files, ovviamente c'è Friends, dentro c'è insomma un po' di tutto. Qui riconoscete benissimo Mulder e Scully di X-Files, Easy TV, un'altra bellissima compilation, quindi questa anche da avere, molto molto bella. Vabbè, poi ci sta Cartoonlandia Story, qui ci sono i cartoni animati trasmessi su Italia 1, ok? Boys and Girls, sì, qua c'è sta tutto, c'è sta Bambino Pinocchio, Canzone dei Puffi, Scuola di Polizia, Arrivano gli Snorchi, Yu-Gi-Oh!, Spider-Man, Batman, Pokémon, Dragon Ball, qua c'è tutto, insomma, vabbè. Una spada per le chiosche, Ti voglio bene Denver, qui dentro questi 3 CD sono un must, ok? Io vado avanti veloce perché questa è Cristina D'Avena e i tuoi amici in TV12. Vabbè, questa bene o male la conoscete tutti. Cristina D'Avena e i tuoi amici in TV12. Qui dentro c'è, vabbè, Sale e Pepe, Un uragano di gol, Gem, e un po' di magia per Terry e Maggie. Vabbè, ce ne sono altre. Questo è Manga Cartoons, guardate un po', e qui come c'è scritto davanti ci sono i Pokémon, Dragon Ball, UFO Robot, Mazinga, Forza Sugar, l'incredibile Hulk, Ken Falco, Dottor Slump Arale. Vabbè, qui ci sono le sigle dei cartoni trasmessi su Canale 5, Italia 1 e Rete 4. Tra l'altro guardate che belli i loghi originali delle tre reti televisive, Fininvest, Mediaset, quello che volete. Poi ci sta addirittura La battaglia dei pianeti, Gatchman, i Cavalieri dello Zodiaco, i Ragazzi della Senna, Paul non combina guai, Siamo fatti così, Occhi di gatto, L'incantevole Crimi, Magica Amy, Memole dolce Memole, Mila e Shiro, Holly e Benji 2 fuori classe, Mila e Shiro Tuo cuore nella pallavolo, La sui monti con Annette, Kiss Milicia, Giorgi, Vola mio mini pony. Insomma, questi sono 2 CD, dentro sono 2 CD, uno più bello dell'altro, ma io vado veloce perché sennò qui ci perdiamo troppo tempo. UFO Robot Super Sigle, e qui dentro ci sta UFO Robot, i ragazzi di Remico Remi, Bruno e Nano Nano, la banda di Capitan Harlock, Happy Days, L'Ape Maia, Titan 3, Vopinda, Super Gulp, Gig Robot, Lady Oscar, Sbirulino, Teccaman, Tarzan lo fa, la canzone di Charlotte, Il grande Mazinga e Giumbolo Giugiumbolo. Ecco, altri amici in TV, questa che vedete è Memole dolce Memole, e qui dentro c'è Goldrake un'altra volta, Gig Robot, John e Solfami. Ovviamente in ogni CD poi magari ce n'è uno o due che non stanno negli altri CD, per esempio Pelin Story, David e Gnome amico mio, Kiss Milicia che non l'avevo ancora detta, vabbè, Vobinda mi pare che l'ho detta, vabbè, comunque i tuoi amici in TV, guardate quanti ce n'ho. Chi è? Wonder Girls, Wonder Girls, Wonder Girls, Wonder Girls. Io vado avanti, volevo vedere un attimo una cosa, scusate un attimo. Allora, vado qui. Ok, torniamo subito in diretta, eccoci qua. Allora, Sailor Moon, Pesca la tua carta Sakura, Petali di stelle per Sailor Moon, Sakura la partita non è finita, un incantesimo dischiuso tra i petali del tempo, bellissima questa, sempre per la Mediaset, Mediaset Cartoon Music.
questo è anche molto bello. Cristina da Veneto, Amici in TV 13, qua dentro ce ne stanno tanti altri, c'è Sabrina, Fiocchi di cotone per Gemi, Memole dolce memole, Pokémon, vabbè ce ne stanno tanti, qua la zampa, vabbè ce ne stanno tanti. Guardate qua, Cristina da Veneto, Amici in TV 8, e qui dentro grandi uomini per grandi idee, uomini, grandi uomini, una spada per le di Oscar, Dolce Candy, i viaggi di Gulliver, Zorro. Come sapete voi i cartoni animati che sono usciti quasi non si riescono a contare per quanti sono. C'è il sole che mi illumina di qua quando la finestra sta là, cioè è incredibile. Guardate questa, Bim Bum Bam Compilation, Bim Bum Bam Compilation. Vabbè, qui si ripetono, Occhi di gatto, Giorgi, Bim Bum Bam Compilation. Vi sto facendo vedere qualche altro CD che io ho, non ve l'avevo mai fatti vedere. Guardate questa versione di Goldrake Cartoon Hit, aperta ma ancora col cellophane, tra l'altro pagata 4,90 € da MediaWorld, 4,90 €. E qui dentro ripartiamo con UFO Robot, Anna dai capelli rossi, Pinocchio Dance Version, e lo Spank, Remy, Goldrake, Capitan Harlock, vabbè. Dragon Ball Dance Compilation, Dragon Ball Dance Compilation, e qui dentro sono tutte, diciamo, ballabili le canzoni che stanno qua dentro. C'è infatti Dragon Ball, c'è Superman, Pokémon, Rombi di tuono e di fuoco per i Biocombat, 2000 leghe nello spazio, l'incredibile Hulk, Lupin, l'incorreggibile Lupin, altra compilation dedicata UFO Robot Goldrake. E questa dovrebbe essere, se non ricordo male, sì, questa è la versione in CD del vinile, che io ce l'ho anche doppio perché ho quello originale degli anni 70, tra l'altro senza copertina purtroppo, e quello là invece che è riuscito, mi pare che era rosso, è riuscito qualche anno fa in vinile, e c'ho anche quello, e c'ho anche sul CD ovviamente originale, tutto originale si ha, e vi faccio vedere. Questo è l'interno, ecco, guardi qua, di qua, Goldrake. Non si dovrebbe fare quello che sto facendo, ma lo sto facendo delicatamente, in modo che vi faccio vedere. Eccoci qua, questo è Goldrake UFO Robot. Questo è il CD originale preso poi dai master del 33 giri. Qui addirittura abbiamo i TV-landia, volume 5 della linea Kids. Qui dentro ce ne stanno tante molto molto belle: Ugo il re del judo, Kimba il leone bianco, l'isola del tesoro, all'età della pietra, ce ne stanno tantissime, quindi questa pure è una bellissima compilation, così come è molto bella il numero 4, TV-landia numero 4. Qui dentro c'è Devilman, NG Girl, Jane e Michi, Chobin, l'isola dei Robinson, il libro cuore, la canzone di Doraemon, c'è Daikengo, cioè, quindi ce ne sono anche molto molto belle anche dentro TV-landia volume 4, tutti rigorosamente originali. Poi c'è il volume 3, questi sono usciti all'epoca di Sonia su TRE, e qui dentro c'è Quando vorresti un'amica, L'ora della buonanotte e La banda dei duri teneri, cantate da Sonia. Poi c'è Nino il mio amico ninja, Madame Moiselan, Lupin, Clancy la strega, Grampier campionissimo, Uomo tigre, Conan e tutti gli altri, Star Zinger lo vedete qua dentro, insomma c'è di che usare. Quindi Fivelandia pure, il TV-landia volume 2, anche questo è uscito all'epoca di Sonia, e qui dentro pure c'è il grande Mazinga, Gig Robot, Altanius, Strater G7, Kenny Guerriero, Toriton, eccetera, non ve li leggo tutti.
e il TV-Landia volume 1 con anche disegnata Sonia. Come vi ho detto, questo è uscito proprio quando Sonia su TRE stava spopolando. Questo era il logo della televisione TRE, vedete? C'è pure AAD, che in un'altra diretta ho spiegato che cosa significava quella AD vicino TRE. Vedete, c'è scritto AAD, analogico, analogico digitale. Vuol dire che questo CD è stato preso da master analogici, rielaborato in analogici e masterizzato in digitale, perché il CD è digitale. Qui dentro c'è Sasuke, Yattaman, Ciappi, Lulu, Candy Candy, Dottor Slamperale, Doraemon, Sanpei, Heidi, Lancillotto. Andiamo avanti, se no questa diretta comincia a diventare eterna. Ok, già sono passati 20 minuti, eh. Guardate che bella questa. Questa è UFO Robot e Co. Questa bellissima proprio, l'ho sentita tanto tanto, c'è ancora il CD dentro, sì sì. C'è il CD, c'è perché questo poi magari uno si dimentica dove mette i CD e questa è roba che rimane ferma, è facile che rimane dentro la custodia vuota, rimane dentro il porta CD per 20 anni, è facile. Qui gli anni passano proprio come niente. Calcolate che questo è del 97, qua dentro c'è, vabbè, H-Jim per esempio, che non avevo ancora nominato, Tarzan lo fa, Super Judo Boy, il Judo Boy c'è qua dentro, comunque molto bella anche questa. E queste poi sono le grandi sigle, 50 anni di TV, edite da TV, series e canzoni. Questo è il volume 4, sigle dei telefilm, e qui c'è Happy Days, Mork e Mindy, vabbè, qui questi sono i telefilm che ci importano un po' di meno per quello che c'è lì dentro. E queste sono le grandi sigle dei cartoni animati, sempre scelte da TV, sorrisi e canzoni. E qui dentro c'è, vabbè, c'è UFO Robot, Candy Candy, la fantastica Mimì, il grande Mazinga, l'uomo tigre, Belle e Sebastien. Vabbè, anche queste sono sigle molto belle, scelte appunto da TV, sorrisi e canzoni. Queste sono ovviamente le copie che si facevano all'epoca delle compilation. Questa già ve l'ho fatta vedere, che è Zambot e Daitan, ok? Ma qui ci sono altre migliaia di compilation. Adesso non vi sto a leggere né a far vedere tutti i migliaia di titoli che ho a disposizione, senza contare poi gli hard disk pieni di sigle, ok? Ce ne stanno alcune pure che non ci avevo scritto niente sopra. Addirittura qui c'è Barba Papà, come vedete, ok? Guardate queste uno ci perdeva un sacco di tempo pure a scriverle. Blue Noah, non avevo ancora nominato Blue Noah, Ariken Polimar, Vultus 5, vedete, Kiashan qui dentro, Maisoni Goku, Nana Supergirl, i Simpson, i Cavalieri dello Zodiaco, il fantastico mondo di Paul. Cioè, quindi diciamo che qui c'è abbastanza scelta. Questo è Cartunia 2, qua sta scritto Cartunia 2, però non ci stanno i titoli. Questi sono vedete, Okuto no Ken, Original Songs, questa è la prima serie, la seconda serie, tutte le colonne sonore di Okuto no Ken, ma qui costavano un boato, vedete, 1986 si parla. Questi CD, andate a prendere quelli originali giapponesi, costavano 120-130 mila lire l'uno, ok? Quindi questo è quanto. Allora, prima di andare a vedere questi altri, io direi che così a metà della diretta, sono passati circa 22-23 minuti, volevo farvi vedere, iniziamo con questo. Questo è originale anni 70, dal negro, sono delle carte da gioco di memoria, gioco dell'uomo nero, come vedete è pieno di scotch, perché e stavano dentro al mio armadio dal 2006, io dal 2006, poi c'avevo tanti altri mazzi, guardate addirittura queste, gioco di memoria e gioco dell'uomo nero, queste sono imballate ragazzi, dagli anni 70, io queste non le sballo. Vedete, sono imballate, vedete che si vede queste sono imballate, carte di Remy imballate per giocare al gioco dell'uomo nero e gioco di memoria.
ok? E io queste non ho proprio intenzione di sballarle. Adesso stanno imballate chissà da quanti anni, non è che... Copyright 1979, può darsi che stanno lì da così tanto tempo, Guardate che belle, il gioco di memoria e il gioco dell'uomo nero. Con queste invece con mio fratello ci ho giocato tanto. Con queste ci ho giocato tanto, infatti se le vado ad aprire, le apro per l'ultima volta perché poi preferirei evitare. Queste sono Disney, ovviamente, tutti i diritti pagati, dietro c'è l'orso Baloo, il libro della giungla, ok? Istruzione, gioco di memoria. Poi se volete su Facebook, chi mi segue, gli metto una foto di queste istruzioni. E gioco dell'uomo nero, tutte le regole. Allora, vi presento l'uomo nero. Ecco l'uomo nero, ok? Poi ovviamente c'è Bambi, bellissime queste carte, ma guardate come sono tenute, A proposito, facciamo una cosa. Allora, questo va così dopo me le trovo già. Ovviamente sono tutte doppie, sono tutte doppie. Peter Pan devono essere tutte doppie. Robin Hood va per la foresta, tirulirulirulirulirulirola. Pinocchio. Ve le faccio vedere velocemente così dopo facciamo l'unboxing, Tirulero, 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 Luchessa. Il vagabondo. Tirulero, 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 Cenerentola. E poi all'epoca ancora non era neanche uscito né la Sirenetta né tutti gli altri, che questo è Lilli, quindi era un periodo un po' che la Disney si era un po' fermata nel produrre, non sono tantissime, perciò ve le sto facendo vedere tutte uno per uno. Spugna! La carica dei 101, Crudelia Demon. Questo è palesemente preso dal libro della giungla. Eccoci qua, carica dei 101, tutte rigorosamente a coppia, Mowgli, ok, Gas Gas, ok, e poi c'è il grillo parlante, dietro sempre tutte uguali. Ok, perché vi ho fatto vedere tutte queste carte? Ovviamente dentro a quel pacco che adesso andiamo ad aprire, è ovvio, non ve lo nascondo più, c'è un gioco di carte. Allora, è arrivato il momento tanto atteso e andiamo a sballare il pacco. Allora, si tira via questo, imballo perfetto come vedete, perfetto, con tutto il pluriball a protezione, quindi l'imballo a regola d'arte, vedete? Lo apriamo insieme,
lo apriamo insieme, addirittura 2 serie di Pluriball, che ringrazio Domenico per l'imballo perfetto che ha fatto contro i Corrieri. Guardate un po', questo è Anime in Fiera, Anime in Fiera, qua, Anime in Fiera. Agli amici Renato, Margherita e Chiara, appassionati e nerd come me. Grazie Domenico. Facciamo vedere qua che forse si legge meglio. Agli amici Renato, Margherita e Chiara, appassionati e nerd come me. Anime in Fiera. Ok? Andiamo a sballare, io lo faccio insieme a voi, qui mi vedete nell'altra telecamera, Allora, vi faccio vedere anche la confezione, guardate che bella. Anime in Fiera, la chiudiamo tanto. Anime in Fiera, il mercante in fiera dei cartoni animati. Anime in Fiera, ve la faccio vedere proprio da tutte le parti la confezione, perché anche molto spesso la confezione è importante quasi quanto l'interno. Ed ecco l'autografo anche sulla cartolina. Questa è la cartolina, parte posteriore, la parte retro, e questa è la cartolina. Bellissimo, bellissimo, bellissimo. Questo è da avere, da giocare. Allora, io avevo detto a Domenico che avevo un'idea, diciamo, diversa di come andare ad adoperare queste carte per fare un gioco di un mercante in fiera un po' diverso. Perché io, scusate, stavo vedendo una cosa lì dentro, che mi era appuntato una cosa, ma già l'ho detta. Allora, la mia idea era fare un mercante in fiera diverso dal solito, e con queste carte è possibile. Cosa c'entrano queste carte con tutto questo? Beh, a parte il fatto che sono di manga, di cartoni animati, di anime, come li vogliamo chiamare, ma la mia idea era il mercante in fiera musicale, dove il mazzista, non vi sto a spiegare le regole del mercante in fiera che tutti quanti conosciamo, però diciamo che quando il mazzista, quello che ha diciamo le carte principali, quindi uno dei due mazzi, come vedete questi mazzi sono uguali identici, solo che cambia il colore. Uno dei due mazzi rimane per la fine, diciamo, per estrarre poi i premi, mentre l'altro poi sono le carte che vengono vendute. Va bene, senza stare a vedere le regole. L'idea era di far indovinare le carte, diciamo, man mano che escono, quindi quelle che non hanno vinto, tramite le sigle dei cartoni animati associati appunto alla carta, diciamo. Quindi se il mazziere sa che deve girare la carta, e quindi chi ce l'ha in mano dopo aver fatto i premi, no? Al mazziere rimangono delle carte in mano, è ovvio. Quelle carte devono essere girate una ad una, e chi ce l'ha le deve restituire dell'altro colore. Queste sono più o meno le regole a grandi linee del mercante in fiera. Se invece di dire Beauty di Daidan 3, no, mette la sigla di Daidan 3, quindi è abbastanza facile, soprattutto oggi con le pennette, se uno c'ha, oppure pure col cellulare si può fare tranquillamente. Uno si prepara, diciamo, il giorno di Natale, ti metti, ecco, tutte le sigle, compresa UFO dagli Apollon, ok? Quindi ti metti tutte le sigle associate ad ognuna di queste carte. Ora andiamole a vedere, ma si trovano tutte,
Uno poi quando deve girare la carta mette dai tan, e quindi poi diventa un modo anche musicale, un modo anche più bello di, di vivere il mercante in fiera. Diciamo, si può animare di più la festa, diciamo. UFO da Iapolon. Ecco, di Titan per esempio c'è anche Reika. Guardate, ma guardate come sono fatte bene. Io quasi quasi ve le farei vedere tutte, solo di qua che i colori sono migliori, anche se poi per motivi di copyright, di quello che volete, ve le faccio vedere un po' più. Tanto questa videocamera con cui ve le faccio vedere ha 320x240 di risoluzione, quindi questo c'è bisogno che ve lo presento? La sua sigla inizia con un tuono. Devilman. Oh oh oh, occhi di gatto. Queste sono le tre sorelle che hanno fatto un patto. La sigla di Lamu si trova, ma hanno provato a decifrare l'enigma della sigla di Lamu. Candy Candy, bellissima, ma una più bella dell'altra, guarda, veramente complimenti, ma pure per la qualità di queste carte, quindi Tekkaman, Yattaman, Yattaman al gran filone d'oro, Yattaman, Yattaman, e questo Judo Boy Judo, ovviamente dietro anime in fiera. Ok, andiamo avanti. Renzi la strega, simpatica e carina, è una bambolina. Questa è la regina Emika, eterna, con la campana di bronzo in mano, eterna nemica di Jig, robot d'acciaio. E abbiamo nominato Jig, robot d'acciaio, eccolo qui, Jig, robot d'acciaio. Questa ve la faccio vedere qua, che è orizzontale. Tomobiki, il liceo. Chi è? Margot. Chi lo sa che faccia? Chissà chi è. E chissà come si chiama Liu Pen. E questo invece, la sigla inizia con una risata. Quindi. E questo è il grande Actarus, pilota indiscusso di uno dei robot che hanno avuto più successo di Gonagai, UFO Robot, Goldrake, Gay King. Questo è il magnetico robot, sì. Quelli che si uniscono in un solo essere. Questo è Capitan Harlock. Guardate Capitan Harlock. Capitan Harlock. Capitan Harlock. Memole il nome mio, folletto sono io, una foresta sto e molti amici ho. Basta. Prima ancora di Dragon Ball c'era lui. Tom, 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 tom. Goku, la scimmietta. Tiger Man. E questa è la Tana delle Tigri con Naoto. Questo è lui, inconfondibile Lupin, Lupin terzo, Mila Shiro, due cuori nella pallavolo con la sua maglietta delle Seven Fighters. Noah, antagonista, la rivale, infatti c'è scritto. L'uomo tigre, il campione.
Naoto Date, UFO Robot Goldrake in versione orizzontale, Atlas UFO Robot, opla, scusate, ok, e questo è il grande Mazinga, lo faccio vedere sia qui, Tetsuya, che qui il grande Mazinga, Pollon, abbiamo visto pure dalla la dea Pollon, Daitan 3, l'invincibile robot Daitan 3, Garrison con Reike Beauty direttamente da Daitan 3, Janus, la marchesa Janus, il mago pancione C sta in un vaso, non poteva mancare lui, l'unico Ken il guerriero, Okuto no Ken, non poteva assolutamente mancare, Kenshiro, la stella della Senna, Simon, la stella della Senna, bellissima anche questa, le altre sono uguali identiche, Jimsy, il miglior amico di Conan. Se non avete mai visto Conan, andatevelo a vedere perché la serie è meravigliosa, Industria. E poi ci sono il re di denari Gig Robot, rivisitazioni delle carte napoletane da gioco, Getta Robot come re di bastoni. Questo ci fa presagire che forse potremo vedere anche un'altra opera, le carte napoletane degli anime. Può essere una grande idea. E il re di coppe è Goldrake. Allora, quindi vi riassumo la mia idea di come giocare ad anime in fiera musicale. Quindi vi procurate, tanto si trovano anche tutte quante su YouTube tranquillamente, le sigle di tutte queste carte, perché ovviamente dovete averle tutte, voi non saprete mai quella che vi serve e quella che non vi serve, magari una non vi serve e quindi potete fare a meno di metterla, però non potete sapere qual è. Quindi io vi consiglio di prendere tutte le sigle, magari le mettete in una pennetta USB o dentro a un cellulare, e a quel punto invece di chiamare la carta 12, la bionda Beauty, no, mettete la sigla di Titan 3, poi ovviamente essendocene diverse di Titan 3, ovviamente poi dite ovviamente Beauty a voce, però può essere con le sigle associate, può essere un modo diverso, un modo più allegro di giocare al mercante in fiera. Ok, poi voglio dire, se qualche sigla proprio non riuscite a trovarla, io sicuramente in questi CD ce l'ho, quindi magari me la chiedete e non è un problema. Io ho i canali Facebook, ho Telegram, quindi mi trovate, non è difficile trovarmi. Quindi abbiamo visto il anime in fiera autografato, Undesigner Domenico, anime in fiera, e questo è il davanti della scatola, bellissimo.
bellissima l'immagine, questa qui, eccola. Quindi adesso vi volevo far vedere, diciamo, nell'ultima parte di questa live, un altro po' di CD che questa volta riguardano Cristina D'Avena. Andiamo all'indietro, va. Lì che c'è, vabbè. Questo è il Fivelandia 15, quindi con ancora dentro le figurine che ti davano in omaggio, Fivelandia 15, Fivelandia 14. Guardate che belli, questi poi alcuni sono usciti solo ed esclusivamente su CD, 1996, quando il vinile stava perdendo un po' e il CD invece stava in auge. Fivelandia 13, tanto vado veloce, non ve leggo neanche le canzoni che ci stanno dentro, vi faccio vedere le copertine. Fivelandia 12, Fivelandia 11, Fivelandia 10. Mamma mia quanti ne sono usciti, quanti ricordi. Poi c'ho 10, il 9, dove sta? Fivelandia 6. Ah, il 9 ce l'ho così. Eccolo, questi sono 9 e 10 tutte e due insieme. Perché il 9 ce l'ho sul vinile. Mo che lo guardo me lo ricordo, il 9 c'era sul vinile. Il 9 ce l'ho sul vinile. Vabbè, vediamo allora questi qua che vabbè, poi di questi singoli andiamo a vedere l'8, eccolo qua, Fivelandia 8 di questi singoli, Fivelandia 6, poi su CD sono usciti perché prima del Fivelandia 6 c'erano solo su vinile, ok, anche perché qui parliamo veramente, a parte AD qua, qui parliamo dell'88, sì, questo uscì nell'88, prima i CD non erano così sviluppati, quindi li fecero riuscire tutti i Fivelandia, io li ho ripresi tutti per averli poi rimasterizzati un po' meglio in digitale, quindi questi sono 7, 8, 5, 6, sta andando indietro, 5, 6, 3, 4, 1 e 2, poi è bello che l'1 e 2 sono usciti sia insieme. Ciao Willy, sei arrivato che la diretta si volge al termine, poi c'è il Fivelandia 1. Allora, questo Fivelandia 1, così come quello che sta qui dentro, aveva una particolarità che Amico è, l'inno all'amicizia, non era cantato originale da Baldambembo. E allora io che cosa ho fatto? Io mi sono fatto il Fivelandia 1, ma già all'epoca, preso da vinile. Guardate, questo è stato stampato con l'M. Epson LQ100 su, mi sembra, Amiga. Questo io l'avevo fatto con l'Amiga. Questo qua, tutte queste scritte, io l'ho fatte con l'Amiga 500. Non mi ricordo se con Deluxe Paint, eccetera. Guardate, Verbatim Data Life Plus. Fivelandia volume 1 e 2, le sigle più belle dei tuoi amici in TV. E questo io l'avevo preso dai vinili, mi sembra, l'avevo già pulito. Ovviamente mi manca la parte davanti, non l'ho mai stampata, ma potrei pure ristamparla perché qua, essendoci l'1 e il 2, vabbè che me la posso rifare io la copertina, no, me la rifaccio io. E tra l'altro me la voglio fare bianco e nero, stampata magari su un cartoncino giallo, come questo. Questo è un cartoncino giallo. Me la stampo su un cartoncino giallo più o meno dello stesso colore, ce lo dovrei avere. Ovviamente adesso c'è una stampante laser e non verrà mai ad aghi così, pure se scelgo il fonte, però diciamo ci possiamo accontentare. E questi sono gli originali usciti su vinile all'epoca. Poi vabbè, ci stanno quelli più nuovi per Fivelandia 18, Fivelandia 1999. Sempre roba che ha fatto la storia, Fivelandia 16. Questa è tutta roba che ha fatto la storia, poi vabbè, senza contare
essendo un fan di Cristina D'Avena, 30 e poi parte prima, questo che è 30 e poi parte seconda, che è Cristina D'Avena, no, questi sono Greatest Hits, tra l'altro questi sono 4 CD mi pare, sono un fagotto, no, questo sono 2 CD, CD1 e CD2, 2 CD, sono 2 CD, ce n'era uno che erano tanti CD, questi, qua dentro ce ne stanno tanti, arriva Cristina, ce ne stanno tanti pure qui dentro, lì c'è i Beehive Story, Cristina D'Avena canta Natale, e poi vabbè i Duets Forever, ce l'ho sia su CD che su vinile, vabbè, Fivelandia 9 e 10 lo mettiamo a posto. Allora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, i Fivelandia dovrei averli tutti, questo è l'1 e il 2, e quindi riassumendo, quindi ci siamo visti l'unboxing di Anime in Fiera, il gioco del mercante in fiera visto dai cartoni animati, cartolina che trovate all'interno della confezione, ovviamente con dedica, cioè autografata, questo è l'autografo della cartolina e qui c'è la dedica invece, c'è la dedica agli amici Renato, Margherita e Chiara, appassionati e nerd come me. Ringrazio tanto Domenico per questo cofanetto, per questo gioco dell'anime in fiera. Allora, in chiusura volevo farvi vedere appunto il sito di Anime in Fiera, quindi andiamo un attimo su questa visualizzazione, ok. Willy, grazie di seguirmi sempre, Andiamo un attimo su Anime in Fiera, questo è il sito da cui potete anche effettuare l'ordine delle carte, ok. Allora, questo è diciamo una presentazione delle carte, il concept, poi c'è le carte, ecco qui vedete come è presentato il sito, scritto pure nero su bianco, quindi le immagini sono in alta risoluzione e quindi diciamo si riesce a capire appieno la qualità del prodotto che si sta acquistando. Cliccando su acquista le carte si possono acquistare le carte. Qua ci sono tutti i contatti, le regole. Vediamo un attimo, io ho diciamo il PC che è molto lento e questa è la regola. Non so se adesso c'è anche la possibilità di scaricare il regolamento in PDF. Gli ho dato due idee tra l'altro, perché con queste carte di mercante in fiera, contatti, ci sono anche i contatti, faccio prima finire di vedere questo sito da cui si possono tranquillamente ordinare le carte, eccolo qua, questo è il contatto, sia le mail che il recapito telefonico e WhatsApp, qui giù potete anche contattare diciamo l'autore via WhatsApp. Spedizione gratuita, quindi se ne ordinate 2 pacchi avete ovviamente la spedizione gratuita, ok. Qui se andate su acquista le carte vi si apre ovviamente la pagina per l'acquisto delle carte, ok. 29 euro, aggiungi al carrello e se ne prendete 2 ovviamente le spese di spedizione sono gratuite, ok. Se volete farle pure come regalo di Natale a qualcuno può essere molto molto interessante, Los 40 ce n'è un paio di CD. Los 40 qualcosa Willy l'ho messo pure su Mixcloud, qualcosa di Los 40, perché Los 40 sono una collezione di compilation, uno meglio dell'altro, tra l'altro Los 40 me li ricordo bene. Un paio ce l'ho, ovviamente oggi ho fatto vedere le sigle, ma io ho non lo so quante migliaia di CD, ma migliaia e migliaia, anche perché torniamo un attimo in studio, questo era il sito da cui effettuare l'acquisto delle carte Anime in Fiera per giocare al mercante in fiera, e magari poi io ricontatterò l'autore dopo che adesso ho fatto questa live e vi ho rivelato la mia intenzione di giocare
all'anime in fiera musicale, quindi anime in fiera musicale tramite le sigle degli anime associati alle carte. Quindi possiamo tranquillamente tornare in studio, perché io poi, guardate, io qui sotto sto a mettere a posto, ma mi escono scatole e scatole, guardate, pesa una tonnellata, qua non ci sono, qui ci sono audiocassette qua sotto, CD di tutti i tipi, addirittura c'è, scusate ma c'è andata un po' di polvere, perché qui purtroppo, qui addirittura guardate questo si trova quasi più, Siria, The Woman in Red l'ho nominato più volte, The Woman in Red, che è una delle colonne mie insieme a Rocky 4 preferite, cantato tutto da Stevie Wonder, bellissimo, bellissima colonna sonora, e lì c'è un po' tutto, la cassetta originale di Bimbo Mix, qua c'è addirittura, anche perché io su cassetta poi ce l'ho tutte quante le sigle che vi ho fatto vedere su CD, ce l'ho tutte pure su cassetta, quindi qua ce ne stanno tantissime di altre hits, queste però sono anni 80, c'entrano niente bellissimo pure il flauto di Pan, guardate questo, a me piace tantissimo il flauto di Pan, e quindi ho anche qualche CD del flauto di Pan. Come vedete poi basta poco per far andare la diretta verso altri lidi, che non era mia intenzione, almeno per oggi, visto che dovevamo appunto presentare l'unboxing di questo gioco molto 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 azzeccato, presentato ovviamente prima delle vacanze di Natale, perché così uno si può organizzare e diciamo innanzitutto andarlo a comprare questo gioco qui con le carte, poi trovare tutte le sigle, vi ripeto, se non le trovate contattatemi su Facebook, contattatemi dove vi pare, su Messenger, mi trovate dappertutto, e così ve le posso anche passare io qualche sigla per, diciamo, per rendere più divertente il gioco del mercante in fiera. Ok? Come sempre sul finire delle mie dirette io vi invito a cercare su Facebook, momentaneamente mi hanno nascosto la pagina classe74.it su Facebook, sto cercando di risolvere diciamo, con Facebook, con chi gestisce Facebook, che è complicatissimo, perché lì tu scrivi ma nessuno mai ti risponde, cioè essendo tutta una cosa gratuita Facebook, ovviamente quando succede un problema è difficilissimo risolverlo, se in breve tempo non verrà risolto dovrò ricreare un'altra pagina dedicata a classe 74, però questa è una parentesi. Troverete sempre le pagine Star Wars Store, Legolando, Amazon Supermercato soprattutto, che sta andando abbastanza bene, e poi troverete i link a quello che è la settimana del Black Friday. Ok, si avvicina, è prossimo proprio il Black Friday, per tutta la settimana Amazon ha fatto delle ottime offerte che voi potete andare a vedere, quindi se andate sul mio profilo Facebook o se chi mi segue anche su Telegram trovate il link a tutti i prodotti che sono in offerta per la settimana del Black Friday, e comunque li trovate anche sui canali dedicati su Facebook e su Telegram, dedicati per esempio a Legolando, dedicati al mondo del vinile. Non ci scordiamo il mondo del vinile, a cui io sono molto affezionato, ci perdo parecchio tempo sul mondo del vinile, perché essendo un collezionista di vinili, quindi mi fa piacere avere un canale e una pagina Facebook, un canale Telegram dedicati essenzialmente a questo, e poi ovviamente c'è pure una parte del sito renijstore.it. Lì sotto vedete che stanno girando tutti gli indirizzi internet dei miei siti, dei siti che gestisco io, sono legolando.it, classe74.it, starwarsstory.it e renijstore.it. Questi sono i 4 siti miei principali, accessibili tramite PC, tramite telefonino, con un qualsiasi navigatore internet. Ok? Detto questo, diciamo, io non so, vogliamo dare un'occhiata? Beh no, è quasi un'ora che stiamo in diretta, quindi io direi di finirla qui. Vi faccio vedere per l'ultima volta, diciamo, la confezione
di Anima in Fiera. Poi se volete la diretta rimarrà sempre su YouTube, questa diretta io non la cancello da YouTube, potrete andare a rivedere perché io ho fatto vedere una alla volta tutte le carte che ci sono, diciamo ho fatto vedere solo uno dei due mazzi, tanto sono esattamente uguali. Vedete, questo è un lato, Anima in Fiera, e questo è l'altro lato, ovviamente quella è una delle carte, ok? Detto questo, saluto Domenico, saluto tutti quelli, Willy ovviamente che si è connesso, tutti quelli che vedranno il video in differita, vi ringrazio per vedere i miei video e vi do appuntamento, ovviamente vi invito ad attivare la campanella perché io, come avete visto, non faccio pubblicità. Io quando ho un attimo di tempo, lì ho 3 pacchi di vinili da aprire ancora. Prossimamente, appena c'è un attimo di tempo, una alla volta li apriamo in diretta. Io gli unboxing li faccio sempre in diretta, mi sono già arrivati, c'è già pure lo scotch natalizio di guardo lì perché stanno proprio lì, lo scotch natalizio di Amazon, e quindi dobbiamo fare l'unboxing di quello prima che me ne arrivano altri, che ne ho già ordinati altri. Guarda qua, ho trovato qualcosa da farvi vedere proprio in chiusura di diretta. Questo c'ha a che vedere un po' con Reni Retro. Guardate che ho trovato un po' di fotografie Zul 2, gioco per Amiga. Questo è Eric Schwartz che disegnava per Amiga e su Amiga, 1998, disegno del 1998, tutto su carta fotografica Fujifilm, ma mi sa che questa telecamera da vicino mette a fuoco meglio. Guardate che belli questi, proprio logo Amiga, quindi si potrebbe fare un mercante in fiera retro gaming. Questo è sempre lui, altro logo della Amiga Inc. TM, Commodore Amiga, altro logo Commodore Amiga col Boing Ball, non sono tante quindi ve le faccio vedere, passione Amiga proprio, Boing Ball, sembra davvero accesa lì. Amiga OS 3.9, sistema operativo Workbench 3.9, Amiga, questo è preso da State of the Art, la demo che ha avuto più successo di tutte le altre su Amiga, rivisitazione, Kickstarter 1.3. Questi sono tutti i vari modelli di Amiga che sono usciti, non ci sono tutti, ce ne sono di più. Logo Commodore logo nello spazio. Questo mi sembra che stava dentro Commodore OS Vision ed era uno sfondo di Windows, era contenuto dentro il sistema operativo Commodore OS Vision. Guardate che bello questo, Commodore Amiga. Altro logo Commodore, molto molto bello. Ok, Space Invaders, sempre carta Fuji, come vedete Fuji, Space Invaders, e l'ultimo Amiga, carta Fujifilm. Allora, grazie per avermi seguito fino a qui, vi do appuntamento alla prossima live che, come sapete, io non lo so mai quando la farò, può darsi domani, può darsi la settimana prossima, non lo so, ma può darsi pure in settimana ce la facciamo perché ho 3 vinili e me ne devono arrivare altri, quindi vediamo un po' di fare un'altra live, magari dedicata anche al Black Friday, Comunque ecco, qui vedete sta scorrendo www.fb.com/il mondo del vinile. Vi invito a mettere un follow, un like sul mondo del vinile, che è la mia pagina Facebook dedicata ai vinili, a cui io sono sempre tanto affezionato. Ok, detto questo veramente vi saluto, vi ringrazio, appuntamento alla prossima live. Ciao a tutti, buona giornata.